La bandiera di Singapore fu adottata nel dicembre del 1959 e consiste di due fasce orizzontali, rossa e bianca. Il rosso simboleggia la fratellanza universale e l'ugualianza tra gli uomini. Il bianco, la purezza e la virtù. Nell'angolo superiore sinistro si trovano una mezzaluna con falce aperta a destra e 5 stelle disposte in cerchio. La mezzaluna rappresenta una giovane nazione in ascesa e fu inserita a rappresentanza della componente islamica della popolazione. Le 5 stelle rappresentano gli ideali di Singapore di democrazia, pace, progresso, giustizia ed uguaglianza, ma sono anche la rappresentazione della componente cinese della popolazione, essendo le 5 stelle rappresentate nella bandiera cinese.